Il corpo sbalzato nel giardino di un'abitazione, esanime sull'erba, la bici da corsa incastrata sulla ringhiera della recinzione, la macchina ferma a lato della strada. È la tragica scena che i soccorritori si sono ritrovati davanti accorrendo sul luogo dell'ennesimo gravissimo incidente stradale che si è verificato poco dopo le 16:30 in via Trento a Villorba, la strada che congiunge il centro del capoluogo alla Postumia Romana passando davanti al cimitero. A perdere la vita Diego Lapaine, 71enne di Ponzano Veneto, dove viveva in via Diaz, ex vicepreside dell'ITIS Fermi di Treviso, appassionato di ciclismo come suggerisce la bicicletta su cui stava correndo. A travolgerlo la Fiat 500 rossa condotta da un ragazzo di appena 18 anni, la cui posizione è ora al vaglio della polizia locale. Stando a una prima ricostruzione del sinistro, il giovanissimo, che procedeva verso Fontane, avrebbe perso il controllo dell'utilitaria invadendo la corsia opposta e centrando il ciclista. Un volo di alcune decine di metri per l'uomo non c'è stato scampo. Due passanti hanno tentato invano di rianimarlo. Al SUAM 118 è spettata la constatazione del decesso. Sul posto il sindaco di Villorba, Francesco Soligo. Sembrerebbe una distrazione, quindi ci ha rimesso la vita un'altra persona e questo ci deve far riflettere un po' tutti. Quando si è alla guida di un'auto, di una bici o di una moto bisogna stare attenti perché qui siamo in zona 30 addirittura, quindi lascio a voi le considerazioni. Lo stesso Soligo ha comunicato la notizia al sindaco di Ponzano, Antonello Baseggio. Esprimo la mia vicinanza alla famiglia, che ha perso un caro, una persona che era andata in bicicletta per godersi una serata di fine estate e non è più tornato a casa. Circostanza drammatica e l'attenzione la rivolgo anche a quegli automobilisti che devono porre maggiore attenzione, considerando che la strada è di tutti, anche dei soggetti più fragili, intesi i pedoni e i ciclisti.